Inizia la carriera a metà degli anni 50, dopo aver lavorato come dattilografa, cantando in orchestra in cui spesso suona anche la fisarmonica. Dopo un periodo, come cantante sulle navi da crociera, viene messo sotto contratto dalla Fontana Records. Partecipa al Festival di Sanremo 1961 presentando Notturno Senza Luna insieme con Aura d'Angelo. L'anno seguente è di nuovo in gara al Festival di Sanremo 1962, dove propone Fiori sull'acqua in coppia con Wanda Romanelli. Passa poi alla casa discografica Philips, per la quale incide molte altre canzoni, tra cui Amami di più. La verità, gelosia, fantastico, dammi la mano e corri. Quando c'è la luna piena. Partecipando a molte trasmissioni televisive. Con l'avvento del bit decide di ritirarsi a vita privata.